E' perchè la vostra banca, secondo me, perdi tutti i schemi in borsa Comprevi un tacco impi grande Fortuna che ho fatto francese e medie Sul serio si è in crisi la Credit Suisse? Sento sicuro, ora che forse sarà la Credit Urs No Credit Suisse Perchè casca le banca in America e in Suisse? Aspetta che chiamo, sta in attesa Che cosa mi conta con la Credit Suisse? Aspetta a me, aspetta a me, aspetta a me, aspetta a me Aspetta a me, aspetta a me, aspetta a me E bonjour gentile mademoiselle sportellista di Credit Suisse Mi chiamo Chano Contin Chano Contin, from Italia Senza altro Senza altro Niente Sentis-vous aujourd'hui par la TGI Qu'elle disia che la Credit Suisse C'è pratica mentale? Eh, e siccome che j'ai le concorrent avec vous Per non s'avore nell'escrivere La banca famosa La mia banca s'appelle TIPI Banca Senza altro Comprevi un TECO IMPI grande Fortuna che ho fatto francese e medie Comprevi un TECO Comprevi un TECO Comprevi un TECO Comprevi un TECO